componimento centounesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org lasso ben so che dolorose prede di noi fa quella che nullo uom perdona e che rapidamente n'abandona il mondo e picciol tempo ne tien fede veggio a molto languir poca mercede e già l'ultimo dì nel cor mi tuona per tutto questo amor non mi spregiona che l'usato tributo agli occhi chiede so come i dì come i momenti e l'ore ne portan gli anni e non ricevo inganno ma forza assai maggior che darti maghe la voglia e la ragion combattuto hanno sette e sette anni e vincerà il migliore sanime son qua giù del ben presaghe fine del componimento componimento centoduesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org cesare poi che il traditor d'egitto li fece il don dell'onorata testa celando l'allegrezza manifesta pianse per gli occhi fuor sì come è scritto e anibala quando all'imperio afflitto vide farsi fortuna si molesta rise fragente lagrimosa e mesta per isfogare il suo acerbo despitto e così aven che l'animo ciascuna sua passion sotto il contrario manto ricopre con la vista or chiara or bruna però s'alcuna volta io rido o canto facciol per chi non ho se non questuna di ad acelare il mio angoscioso pianto fine del componimento componimento centotreesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org vinse anibal e non seppe usar poi ben la vittoriosa sua ventura però signor mio caro agiate cura che similmente non avegna a voi l'orsa rabbiosa per gli orsacchi suoi che trovaron di maggio aspra pastura rode se dentro e i denti e lunghi e indura per vendicar suoi danni sopra noi mentre il nuovo dolor dunque la cora non riponete l'onorata spada anzi seguite là dove vi chiama vostra fortuna dritto per la strada che vi può dar dopo la morte ancora mille e mille anni al mondo onor e fama fine del componimento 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 centoquattresimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org l'aspettata vertù che in voi fioriva quando amor cominciò darvi battaglia produce or frutto che quel fiore agguaglia e che mia speme fa venire arriva però mi dice il cor ch'io in carte scriva cosa on del vostro nome in pregio saglia che nulla parte si saldo si intaglia per far di marmo una persona viva credete voi che cesare o marcello o paolo d'african fossi incotali per incude giamai né per martello pandolfo mio quest'opere son frali a lungo andar ma il nostro studio è quello che fa per fama gli uomini immortali fine del componimento componimento centocinquesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org mai non vo' più cantar com'io soleva ch'altri non m'intendeva on debbi scorno e puossi in bel soggiorno esser molesto il sempre sospirar nulla releva già su per l'alpi neva d'ogni intorno ed è già presso al giorno on dio sondesto un atto dolce onesto e gentilcosa ed in donna amorosa ancor ma grada che in vista vada altera e disdegnosa non superba e ritrosa amor regge suo imperio senza spada chi smarrita la strada torni indietro chi non ha albergo posisi in sul verde chi non ha l'auro o l'perde spenga la sete sua con un bel vetro i di è in guarda a san pietro or non più no intendami chi po' chi mi intend'io grave soma è un malfio a mantenerlo quando posso mi spetro e sol mi sto fetonte odo che un po' cadde e morio e già di là dal rio passato è il merlo dè venite a vederlo ori non voglio non è gioco uno scoglio in mezzo l'onde entra le fronde il visco assai mi doglio quando un soverchio orgoglio molte vertuti in bella donna sconde alcun è che risponde a chi non l'chiama altri chi il prega si delegua e fugge altri al ghiaccio si strugge altri die notte la sua morte brama proverbio ama chi t'ama è fatto antico i so ben quel ch'io dico or lasso andare che convenca altri impare alle sue spese un'umil donna grama un dolce amico mal si conosce il fico a me pur pare senno a non cominciar troppa alte imprese e per ogni paese è bona stanza l'infinita speranza uccide altrui ed anch'io fui alcuna volta in danza quel poco che m'avanza fia chi non schifi silvo dare a lui i mi fido in colui che il mondo regge e che seguaci suoi nel bosco alberga che con pietosa verga mi meni a passo o mai tra le sue gregge forse congnuon che legge non si intende e la rete tal tende che non piglia e chi troppo assottiglia si scavezza non fia zoppa la legge ov'altri attende per benestar si scende molte miglia tal par gran meraviglia e poi si sprezza una chiusa bellezza e più soave benedetta la chiave che s'avvolse al cor e sciolse l'alma e scossa l'ave di catena si grave e infiniti sospir del mio sen tolse là dove più mi dolse altri si dole e dolendo adolcisse il mio dolore ond'io ringrazio amore che più non sento ed è non men che suole in silenzio parole accorte e sagge e l suon che mi sottragge ogni altra cura e la pregione oscura ov'è il bellume le notturne viole per le piagge e le fere selvagge entra le mura e la dolce paura e il bel costume ed i duo fonti un fiume in pace volto dov'io bramo e raccolto ove che sia amor e gelosia m'hanno il cor tolto e i segni del bel volto che mi conducon per più piana via ha la speranza mia al fin degli affanni o riposto mio bene e quel che segue or pace or guerra or triegue mai non m'abbandonate in questi panni de passati i miei danni piango e rido perché molto mi fido in quel chiodo del presente mi godo e meglio aspetto e vo contando gli anni e taccio e grido e n bel ramo mannido e in tal modo chi ne ringrazio e lodo il gran disdetto che l'indurato affetto al fine ha vinto e nell'alma depinto i sarei udito e mostrato ne ha dito ed hanno estinto tanto inanzi son pinto chi il pur dirò non foss tu tant'ardito chi ma al fianco ferito e chi le risalda per cui nel cor via più che in carta scrivo chi mi fa morto e vivo chi in un punto ma ghiaccia e mi riscalda fine del componimento componimento 106 del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org nuova angeletta sovralale e accorta scese dal cielo in sulla fresca riva l'andio passava sol per mio destino poi che senza compagna e senza scorta mi vide un laccio che di seta ordiva tese fra l'erba onde verde il camino allor fui preso e non mi spiacque poi si dolce lume uscia dagli occhi suoi fine del componimento componimento 107 del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org non veggio ove scampar mi possa o mai si lunga guerra i begli occhi mi fanno ti temo lassù non soverchio affanno distrugga il cor che tregua non ha mai fuggir vorrei ma gli amorosi rai che dì e notte nella mente stanno risplendon sì che al quinto decimo anno ma baglian più che il primo giorno assai e l'immagine lor son sì cosparte che volver non mi posso ovio non veggia o quella o simil indi accesa luce solo d'un lauro tal selva verdeggia che il mio avversario con mirabile arte vago fra i rami ovunque vuol ma duce fine del componimento componimento centottesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org avventuroso più d'altro terreno ov'amor vidi già fermar le piante ver me volgendo quelle luci sante che fanno intorno a sé l'aere sereno prima poria per tempo venir meno un'immagine salda di diamante che il lato dolce non mi stia davante del qual ho la memoria e il cor si pieno né tante volte ti vedrò già mai chi non minchini a ricercar dell'orme che il bel pie fece in quel cortese giro ma se in cor valoroso amor non dorme prega sennuccio mio quando il vedrai di qualche lagrimetta o d'un sospiro fine del componimento componimento centonovesimo del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org lasso quante fiate amor massale che fra la notte e il dì son più di mille torno dov'ardervi di le faville che il fuoco del mio cor fanno immortale ivi ma queto e son condotto a tale cannona, vespro, all'alba e dalle squille le trovo nel pensier tanto tranquille che di null'altro mi rimembra ocale l'aura suave che dal chiaro viso move col suon delle parole accorte per far dolce e sereno ovunque spira quasi un spirito gentil di paradiso sempre in quell'aere par che mi conforte sì che il cor lasso altrove non respira fine del componimento componimento centodecimo del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni di LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org perseguendo mi amor al luogo usato ristretto in guisa duon caspetta guerra che si provvede e i passi intorno serra dei miei antichi pensier mi stava armato volsimi e vidi un'ombra che da lato stampava il sole e riconobbi in terra quella che se il giudizio mio non erra era più degna di immortale stato i dicea fra mio cor perché paventi ma non fu prima dentro il pensier giunto che i raggi ovvio mi struggo eran presenti come col balenar tona in un punto così fu io dei begli occhi lucenti ed un dolce saluto insieme aggiunto fine del componimento componimento 111 del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org la donna che il mio cor nel viso porta là dove sol fra bei pensier d'amore sedea ma parve ed io per farle onore mossi con fronte reverente e smorta tosto che del mio stato fussi accorta a me si volse in sì novo colore che avrebbe a Giove nel maggior furore tolto l'arme di mano e l'ira morta i mi riscossi ed ella oltra parlando passò che la parola i non soffersi nel dolce sfavillar degli occhi suoi or mi ritrovo pien di sì diversi piaceri in quel saluto ripensando che duol non sento né sentimà poi fine del componimento componimento 112 del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org Sennuccio i vo che sapi in qual manera trattato sono e qual vita è la mia ardomi estruggo ancor com'io solia l'aura mi volve e son pur quel chimera qui tutta umile e qui la vidi altera or aspra or piana or dispietata or pia or vestirsi un'estate or leggiadria or mansueta or disdegnosa e fera qui cantò dolcemente e qui s'assise qui si rivolse e qui rattenne il passo qui come gli occhi mi trafisse il core qui disse una parola e qui sorrise qui cangiò il viso in questi pensier lasso note di tiemmi il signor nostro amore fine del componimento componimento centotredicesimo del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org qui dove mezzo son sennuccio mio così ci fossio intero e voi contento venni fuggendo la tempesta e il vento c'hanno subito fatto il tempo rio qui son securo e vovi dir perch'io non come soglio il folgorar pavento e perchè mitigato non che spento ne mica trovo il mio ardente desio tosto che giunto all'amorosa reggia vidi onde nacque l'aura dolce e pura cacqueta l'aere e mette i tuoni in bando amor nell'alma ovella signoreggia raccese il fuoco e spense la paura che farrei dunque gli occhi suoi guardando fine del componimento componimento centoquattordicesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org dell'empia babilonia ond'è fuggita ogni vergogna ond'ogni bene è fuori albergo di dolor madre d'errori son fuggito io per allungar la vita qui mi sto solo e come amor mi invita or rime e versi or colgo erbette e fiori seco parlando e da tempi migliori sempre pensando e questo sol maita né del vulgo mi cal né di fortuna né di me molto né di cosa vile né dentro sento né di fuor gran caldo sol due persone cheggio e vorrei l'una col cor ver me pacificato umile l'altro col pie è sì come mai fu saldo fine del componimento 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 centoquindicesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org in mezzo di due amanti onesta altera vidi una donna e quel signor colei che fra gli uomini regna e fra li dei e dall'un lato il sole io dall'altro era poiché s'accorse chiusa dalla spera dell'amico più bello agli occhi miei tutta lieta si volse e ben vorrei che mai non fosse in ver di me più fera subito in allegrezza si converse la gelosia che in sulla prima vista per sì alto avversario al cor mi nacque a lui la faccia lagrimosa e trista un nuviletto intorno ricoverse cotanto l'esser vinto li dispiacque fine del componimento componimento centosedicesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org pien di quella ineffabile dolcezza che del bel viso trasse in gli occhi miei nel dì che volentier chiusi li avrei per non mirar giamai minor bellezza la sai quel chi più bramo ed ho sia vezza la mente a contemplar sola costei ch'altro non vede e ciò che non è lei già per antica usanza odia e disprezza in una valle chiusa d'ogni intorno che il refrigerio de sospirmi ai lassi giunsi sol cum amor pensoso e tardo ivi non donne ma fontane e sassi e l'immagine trovo di quel giorno che il pensier mio figura ovunque io sguardo fine del componimento componimento centodiciassettesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org se il sasso ond'è più chiusa questa valle di che il suo proprio nome si deriva tenesse volto per natura schiva a Roma il viso e da Babel le spalle i miei sospiri più benigno avriam per gire ove lor spene è viva or vanno sparsi e pur ciascuno arriva là dov'io il mando che sol'un non falle e son di là si dolcemente accolti com'io m'accorgo che nessun mai torna con tal diletto in quelle parti stanno degli occhi e il duol che tosto che s'aggiurna per grande zio dei beluoghi allor tolti danno a me pianto e da pie lassi affanno fine del componimento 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 centodiciottesimo del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org rimansi adietro il sesto decimo anno de miei sospiri ed io trapasso inanzi verso l'estremo e parmi che pur di anzi fosse il principio di cotanto affanno l'amarme dolce ed utile il mio danno e il viver grave e prego che gli avanzi l'empia fortuna e temono chiuda anzi morte i begli occhi che parlarmi fanno or qui son lasso e voglio essere altrove e vorrei più volere e più non voglio e per più non poter fuo quanti o posso ed antichi desir lagrime nove provan com'io son pur quel chi mi soglio né per mille rivolte ancor son mosso fine del componimento componimento centodiciannovesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org una donna più bella assai che il sole e più lucente ed altrettanta etade con famosa beltade acerbo ancor mi trasse alla sua schiera questa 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 in pensieri in opere ed in parole per ocche delle cose per ocche delle cose al mondo rade questa per mille strade sempre inanzi mi fu leggiatra altera solo per lei tornai da quel chi era poi chi soffersi gli occhi suoi da presso per suo amor merio messo a faticosa impresa assai per tempo tal che si arrivo al disiato porto spero per lei gran tempo viver quand'altri mi terrà per morto questa mia donna mi menò molt'anni pien di vaghezza giovenile ardendo si come ora io comprendo sol per aver di me più certa prova mostrandomi pur l'ombra o il velo o panni talor di sé ma il viso nascondendo ed io lasso credendo vederne assai tutta l'età mia nova passai contento e il rimembrar mi giova poi calquanto di lei veggior più inanzi i dico che pur di anzi qual'io non l'avea vista infine allora mi si scoverse onde mi nacque un ghiaccio nel core ed evi ancora e sarà sempre fin chi le sia in braccio ma non mel tolse la paura o il gelo che pur tanta baldanza al mio cor diedi chi le mi strinsi a piedi per più dolcesa trar degli occhi suoi ed ella che remosso avea già il velo dinanzi a miei mi disse amico or vedi com'io son bella e chiedi quanto parsi convenga agli anni tuoi madonna dissi già gran tempo in voi posi il mio amor chi sento or si infiammato un da me in questo stato altro volere o disvoler me tolto con voce con voce allor dissimirabile tempere rispose e con un volto che temere sperarmi farà sempre rado fu al mondo fra così gran turba cudendo ragionar del mio valore non si sentisse al core per breve tempo almen qualche favilla ma l'avversaria mia che il ben perturba tosto la spegne ond'ogni vertù more e regna altro signore che prometti una vita più tranquilla della tua mente amor che prima aprilla mi dice cose veramente ond'io veggio che il grande zio pur d'onorato fin ti farà degno e come già sedemi ai rari amici donna vedrai per segno che farà gli occhi tuoi via più felici i volea dir questa impossibil cosa quand'ella ormira e leva gli occhi un poco in più riposto loco donna che a pochi si mostrò già mai ratto inchinai la fronte vergognosa sentendo nuovo dentro maggior foco ed ella i prese in gioco dicendo i veggio ben dove tu stai si come il sol con suoi possenti rai fa subito sparire ogni altra stella così paror men bella la vista mia cui maggior luce preme ma io però da miei non ti riparto che questa e me d'un seme lei davanti e me poi produsse un parto ruppesi intanto di vergogna il nodo ca la mia lingua era di stretto intorno su nel primiero scorno allor quand'io del suo accorger m'accorsi e incominciai se gli è ver quel chiodo beato il padre e benedetto il giorno ca di voi il mondo adorno e tutto il tempo ca vedervi io corsi e se mai dalla via dritta mi torsi duolmene forte assai più chi non mostro ma se dell'esser vostro fossi degno udir più del desir ardo pensosa mi rispose e così fisso tenne il suo dolce sguardo che al cor mandò co le parole il viso sì come piacque al nostro eterno padre ciascuna di noi due nacque immortale miseri a voi che vale m'è vera che da noi fosse il defetto amate belle giovani e leggiadre fummo alcun tempo ed or siamo giunte a tale che costei battelale per tornar all'antico suo ricetto i per me sono un'ombra ed or t'ho detto quanto per te si breve intender puossi poi che i pie suoi fur mossi dicendo non temer chi ma lontani di verde lauro una ghirlanda colse la qual co le sue mani intorno intorno alle mie tempie avvolse canzon chi tua ragion chiamasse oscura di non ho cura perché tosto spero ch'altro messaggio il vero farai in più chiara voce manifesto i venni sol per risvegliare altrui se chi m'impose questo non m'inganò quand'io partì da lui fine del componimento componimento centoventesimo del canzoniere di francesco petrarche questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org quelle pietose rime in ch'io m'accorsi di vostro ingegno e del cortese affetto e ben tanto vigor nel mio conspetto che ratto a questa penna la manporsi per far voi certo che gli estremi morsi di quella ch'io con tutto il mondo aspetto mai non sentì ma pur senza sospetto infina l'uscio del suo albergo corsi poi tornai indietro per ch'io vidi scritto di sopra il limitar che il tempo ancora non era giunto al mio viver prescritto bench'io non vi leggessi il di né l'ora dunque sacquete o mai il cor vostro afflitto e cerchi uon degno quando si l'onora fine del componimento componimento centoventunesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org or vedi amor che giovenetta donna tuo regno sprezza e del mio mal non cura e tra duo ta nemici e si se cura tu sei armato ed ella in trecce ingonna si siede e scalza in mezzo ai fiori e l'erba ver me spietata e incontra te superba i son pregion ma se pietà ancor serba l'arco tuo saldo e qualcuna saetta fa di te e di me signor vendetta fine del componimento componimento centoventiduesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org dicesette anni ha già rivolto il cielo poi che imprima arsi e giamai non mi spensi ma quando aven cal mio stato ripensi sento nel mezzo delle fiamme un gelo vero è il proverbio che altricangia il pelo anzi che il vezzo e per lentare i sensi gli umani affetti non son meno intensi ciò ne fa l'ombra ria del grave velo oi me l'asso e quando fia quel giorno che mirando il fuggir degli anni miei esca del fuoco e di si lunghe pene vedro mai il di che pur quant'io vorrei quell'aria dolce del bel viso adorno piaccia quest'occhi e quanto si convene fine del componimento componimento 123esimo del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org quel vago in palidir che il dolce riso d'un'amorosa nebbia ricoperse con tanta majestade al cor sofferse che li si fece incontra mezzo l viso con obi a lor sì come in paradiso vede null'altro in tal guisa saperse quel pietoso penser c'altri non scerse ma vidi l'io c'altrove non m'affiso ogni angelica vista ogni atto umile che giamai in donna ov'amor fosse apparve fora uno sdegno allato a quel chiedico chinava terra il belguardo gentile e tacendo dicea come a me parve chi m'allontana il mio fedele amico fine del componimento componimento 124esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org Amor fortuna e la mia mente schiva di quel che vede nel passato volta ma fliggon sicchio porto alcuna volta invidia a quei che son sull'altra riva Amor mi strugge il cor fortuna il priva d'ogni conforto onde la mente stolta sa dira e piange e così in pena molta sempre conven che combattendo viva ne spero i dolci di tornino indietro ma pur di male impeggio quel che avanza e di mio corso ho già passato il mezzo l'asso non di diamante ma d'un vetro veggio di man cadermi ogni speranza e tutti i miei pensier romper nel mezzo fine del componimento componimento 125esimo del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org se l'pensier che mi strugge com'è pungente e saldo così vestisse d'un color conforme forse tal marde e fugge ch'avria parte del caldo e d'esteria si amor l'adovor dorme men solitarie l'orme foran de miei pie lassi per campagne e per colli men gli occhi ad ognor molli ardendo lei che come un ghiaccio stassi e non lascia in me dramma che non sia fuoco e fiamma però ch'amor mi sforza e di saver mi spoglia parlo in rime aspre e di dolcezza ignude ma non sempre alla scorza ramo né in fior né in foglia mostra di for sua natural vertude miri ciò che il cor chiude amor e quei begli occhi ove si siede all'ombra se il dolor che si sgombra avenca in pianto o in lamentar tra bocchi l'una me noce e l'altro altrui ch'io non lo scaltro dolci rime le giadre che nel primiero assalto d'amor usai quand'io non ebbi altrarme chi verrà mai che squadre questo mio cor di smalto ch'almenco mio solea possa sfogarme ch'aver dentro a lui parme un che madonna sempre depinge e de lei parla a voler poi ritrarla per me non basto e par ch'io me ne stempre l'asso così m'è scorso lo mio dolce soccorso come fanciulca pena volge la lingua e snoda che dir non sa ma l' più tacer gli è noia così il desir mi mena a dire evo che moda la dolce mia nemica anzi ch'io moia se forse ogni sua gioia nel suo bel viso è solo e di tutt'altro eschiva od il tu verderiva e presta a miei sospir si largo volo che sempre si ridica come tu meri amica ben sai che si bel piede non tocco terra un quanco come quel di che già segnata fosti onde il corlasso riede col tormentoso fianco a partir teco i lor pensier nascosti così aves tu riposti de beh vestigi sparsi ancor tra fiori e l'erba che la mia vita cerba lagrimando trovasse ove acquetarsi ma come po' s'appaga l'alma dubbiosa e vaga ovunque gli occhi volgo trovo un dolce sereno pensando qui percosse il vago lume qualunque erba o fior colgo credo che nel terreno ha già radice ovella ebbe in costume gir fra le piagge il fiume e talor farsi un seggio fresco fiorito e verde così nulla sen perde e più certezza averne fora il peggio spirito beato quale se quando altrui fai tale o poverella mia come se rozza credo che te il conoschi rimanti in questi boschi fine del componimento 126esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org chiare fresche e dolci acque ove le belle membra pose colei che sola a me pardonna gentil ramo ove piacque con sospir mi rimembra a lei di fare al bel fianco colonna erba e fior che la gonna le giadra ricoverse con l'angelico seno aere sacro sereno ove amor co begli occhi il cor ma perse date udienza insieme alle dolenti mie parole estreme se gli è pur mio destino e il cielo inciosa dopra camor quest'occhi lagrimando chiuda qualche grazia il meschino corpo fra voi ricopra e torni l'alma al proprio albergo ignuda la morte fiamma in cruda se questa spene porto a quel dubbioso passo che lo spirito lasso non poria mai in più riposato porto né in più tranquilla fossa fuggir la carne travagliata e l'ossa tempo verrà ancor forse faccia forza al cielo asciugandosi gli occhi col bel velo da berami scendea qui regna amore quante volte diss'io allor pien di spavento costei per fermo nacque in paradiso così carco d'oblio il divin portamento e il volto e le parole e il dolce riso ma veano e si diviso da l'immagine vera chi dicea sospirando qui come venn'io o quando credendo esser in ciel non là dov'era da indi in qua mi piace questa erba si cal trove non ho pace se tu avessi ornamenti quant'hai voglia porresti arditamente uscir del bosco e gir in fra la gente fine del componimento componimento centoventisettesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org in quella parte dove amor mi sprona convenchio volga le dogliose rime che son seguaci della mente afflitta quai fien ultime lasso e qua fien prime colui che del mio mal me coragiona mi lascia in dubbio si confuso ditta ma pur quanto l'istoria trovo scritta in mezzo il cor che si spesso rincorro con la sua propria man dei miei martiri dirò perché i sospiri parlando antriegua ed al dolor soccorro dico che per chi io miri mille cose diverse attento e fisso solo una donna veggio e il suo bel viso poi che la dispietata mia avventura m'ha dilungato dal maggior mio bene noiosa inesorabile e superba amor col rimembrar sol mi mantene onde si oveggio in giovenil figura incominciarsi il mondo a vestir d'erba parmi vedere in quella etate acerba la bella giovenetta cura e donna poi che sormonta riscaldando il sole parmi quale esser sole fiamma d'amor che in cor alto sen donna ma quando il di si dole di lui che passo passo a dietro torni veggio lei giunta a suoi perfetti giorni in ramo fronde over viole in terra mirando alla stagion che il freddo perde e le stelle miglior acquistan forza negli occhio pur le violette e il verde di ch'era nel principio de mia guerra amor armato si ch'ancor mi sforza e quella dolce leggiadretta scorza che ricopria le pargolette membra dove oggi alberga l'anima gentile con gli altro piacer vile sembiarmi fa si forte mi rimembra del portamento umile ch'allor fioriva e poi crebbe anzi agli anni ch'agion sole riposo de miei affanni qualor tenera neve per li colli dal sol percossa veggio di lontano come il sol neve mi governa amore pensando nel bel viso più che umano che può da lunge gli occhi miei far molli ma da presso gli abbaglia e vince il core ove fra il bianco e l'aureo colore sempre si mostra quel che mai non vide occhio mortal che io creda altro che il mio ed il caldo desio che quando sospirando ella sorride mi infiamma sì che oblio niente apprezza ma diventa eterno n'estate il cangia ne lo spegne il verno non vidi mai dopo notturna pioggia gir per l'aere sereno stelle erranti e fiammeggiar fra la rugiada e il gelo chi non avesse i begli occhi davanti ove la stanca mia vita s'appoggia quali ogli vidi all'ombra d'un bel velo e sì come di lor bellezze il cielo splendea quel dì così bagnati ancora li veggio sfavillare ond'io sempre ardo se il sol levarsi sguardo sento il lume apparir che mi innamora se tramontarsi al tardo parme il veder quando si volge altrove lassando tenebroso onde si muove se mai candide rose con vermiglie in vase il d'oro vider gli occhi miei allor allor da vergine man colte veder pensaro il viso di colei che avanza tutte l'altre meraviglie con tre belle eccellenze in lui raccolte le bionde trecce sopra il collo sciolte ov'ogni latte perderia sua prova e le guance cadorna un dolce foco ma pur che l'ora un poco fior bianchi e gialli per le piagge muova torna alla mente il loco e il primo di chi vidi a laura sparsi i capei d'oro ond'io si subito arsi ad una ad una noverar le stelle e in picciol vetro chiuder tutte l'acque forse credea quando in si poca carta novo penser di ricontar mi nacque in quante parti il fior dell'altre belle stando in se stessa alla sua luce sparta a ciò che mai da lei non mi diparta ne farò io e se pur talor fuggo in cielo e in terra ma racchiuso i passi perché agli occhi miei lassi sempre presente ond'io tutto mi strungo e così me costassi ch'altra non veggio mai né veder bramo nel nome d'altra né sospir miei chiamo ben sai canzon che quant'io parlo e nulla al celato amoroso mio pensero che die notte nella mente porto solo per cui conforto in così lunga guerra anco non pero che ben m'avria già morto la lontananza del mio cor piangendo ma quinci dalla morte indugio prendo fine del componimento componimento 128esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org Italia mia benché l'parlar sia indarno alle piaghe mortali che nel bel corpo tuo si spesse veggio piacemi almen che miei sospir sian quali sper al tevero e l'arno e l'po dove doglioso e grave orseggio rettor del cielo io cheggio che la pietà che ti condusse in terra ti volga al tuo diletto almo paese vedi signor cortese di che lievi cagion che crudel guerra e i cor che indura e serra marte superbo e ferro apri tu padre e intenerisci e snoda i vi fa che il tuo vero qual io mi sia per la mia lingua soda voi cui fortuna ha posto in mano il freno delle belle contrade di che nulla pietà par che vi stringa che fan qui tante pellegrine spade perché il verde terreno del barbarico sangue si depinga vano error vi lusinga poco vedete e parvi veder molto che in cor venale amor cercate o fede qual più gente possede colui e più da suoi nemici avvolto o diluvio raccolto di che deserti strani per inondare i nostri dolci campi se dalle proprie mani questo navene or chi fia che ne scampi ben provide natura al nostro stato quando dell'alpi schermo pose fra noi e la tedesca rabbia ma il desir cieco e incontra suo ben fermo se poi tanto ingegnato che al corpo sano ha procurato scabbia or dentro ad una gabbia fiere selvagge e mansuete gregge s'annidan sì che sempre il miglior geme ed è questo del seme per più dolor del popol senza legge al qual come si legge Mario ha perse sì il fianco che memoria dell'opra anco non langue quando assetato e stanco non più beve del fiume acqua che sangue Cesare Taccio che per ogni piaggia fece l'erbe sanguigne di lor vene ove il nostro ferro mise or par non so perché stelle maligne che il cielo in odio naggia vostra mercè cui tanto si commise vostre voglie divise guastan del mondo la più bella parte qual colpa qual giudizio o qual destino fastidire il vicino povero e le fortune afflitte sparte perseguire e in disparte cercar gente gradire che sparga il sangue e venda l'alma a prezzo io parlo per ver dire non per odio d'altrui né per disprezzo ne v'accorgete ancor per tante prove del bavarico inganno calzando il dito con la morte scherza peggio è lo strazio al mio parer che il danno ma il vostro sangue piove più largamente che altrira vi sferza dalla mattina a terza di voi pensate e vederete come tien caro altrui che tien sé così vile latin sangue gentile sgombra da te queste dannose some non far idolo un nome vano senza soggetto che il furor dell'assù gente ritrosa vincerne d'intelletto peccato è nostro e non natural cosa non è questo il terren chi toccai pria non è questo il mio nido ove nudrito fui sì dolcemente non è questa la patria in ch'io mi fido madre benigna e pia che copre l'un e l'altro mio parente per dio questo la mente talor vi muova e con pietà guardate le lagrime del popol doloroso che sol da voi riposo dopo dio spera e pur che voi mostriate segno alcun di pietate vertù contra furore prenderà l'arme e fia il combatter corto che l'antico valore negli tali cicor non è ancor morto signor mirate come il tempo vola e sì come la vita fugge e la morte ne sovra le spalle voi siete or qui pensate alla partita che l'alma ignuda e sola convenca che arrive a quel dubbioso calle al passare questa valle piaccia vi porre giù l'odio e lo sdegno venti contrari alla vita serena e quel che in altrui pena tempo si spende in qualche atto più degno o di mano o di ingegno in qualche bella lode in qualche onesto studio si converta così quaggiù si gode e la strada del ciel si trova aperta canzone io t'ammonisco che tua ragion cortesemente dica perché fra gente altera ir ti convene e le voglie son piene già dell'usanza pessima ed antica del ver sempre nemica proverai tua ventura fra magnanimi pochi a chi il ben piace di loro chi m'assicura Ivo gridando pace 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 fine del componimento componimento 129 del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org di pensier in pensier di monte in monte mi guida amor cogni segnato calle provo contrario alla tranquilla vita se in solitaria piaggia rivo fonte se in fra duop oggi siede ombrosa valle ivi sacqueta l'alma sbigottita e come amor le invita or ride or piange or teme or s'assegura e il volto che lei segue o vella il mena si turba e rasserena ed in un esser picciol tempo dura onde alla vista o onde tal vita esperto diria questo arde e di suo stato è incerto per alti monti e per selve aspre trovo qualche riposo ogni abitato loco è nemico mortal degli occhi miei a ciascun passo nasce un pensier nuovo della mia donna che sovente in gioco gira il tormento chi porto per lei ed appena vorrei cangiar questo mio viver dolce amaro chi dico forse ancor ti serva amore ad un tempo migliore forse a te stesso vile altrui sei caro ed in questa trapasso sospirando or porrebbe esser vero or come or quando ove porge ombra un pino alto od un colle talor m'arresto e pur nel primo sasso disegno con la mente il suo bel viso poi che a me torno trovo il petto molle della pietate ed a lor dico hai l'asso dove sei giunto ed onde sei diviso ma mentre tener fiso posso al primo pensier la mente vaga e mirar lei ed obliar me stesso sento amor si da presso che del suo proprio error l'alma s'appaga in tante parti e si bella la veggio che se l'error durasse altro non cheggio ilo più volte or chi fia che mil creda nell'acqua chiara e sopra l'erba verde veduto viva e nel troncon d'un faggio e in bianca nube si fatta che l'eda avria ben detto che sua figlia perde come stella che il sol copre col raggio e quanto in più selvaggio loco mi trovo e in più deserto lido tanto più bella il mio pensier l'adombra poi quando il vero sgombra quel dolce error pur lì medesmo assido me freddo pietra morta in pietra viva in guisa duon che pensi e pianga e scriva ove d'altra montagna ombra non tocchi verso il maggiore e il più espedito giogo tirarmi suol un desiderio intenso indi i miei danni a misurar con gli occhi comincio intanto lagrimando sfogo di dolorosa nebbia il cor condenso allorchi miro e penso quanta aria dal bel viso mi diparte che sempre me si presso e si lontano poscia fra me pian piano che sai tu lasso forse in quella parte or di tua lontananza si sospira ed in questo pensier l'alma respira canzone oltre quell'alpe là dove il ciel è più sereno e lieto mi rivedrai sovra un ruscel corrente ove l'aura si sente d'un fresco ed odorifero laureto ivi è il mio cor e quella che il m'invola qui veder poi l'immagine mia sola fine del componimento componimento centotrentesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org poi che il caminme chiuso di mercede per desperata via son dilungato dagli occhio vera io non so per qual fato riposto il guidardon d'ogni mia fede pascol cor di sospir c'altro non chiede e di lagrime vivo a pianger nato ne di ciò duolmi perché in tale stato e dolce il pianto più c'altri non crede e sola d'una immagine m'attegno che fe non zeusi o prasitele o fidia ma miglior mastro e di più alto ingegno qual scitia m'assicura o qual numidia s'ancor non sazia del mio esilio indegno così nascosto mi ritrova invidia fine del componimento componimento 131esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org io canterei d'amor sì nuovamente che al duro fianco il di mille sospiri trarrei per forza e mille alti desiri raccenderei nella gelata mente e il bel viso vedrei cangiar sovente e bagnar gli occhi e più pietosi giri far come suol che degli altrui martiri e del suo error quando non val si pente e le rose vermiglie in fra la neve mover da l'ora e di scovrir l'avorio che fa di marmo chi da presso il guarda e tutto quel perché nel viver breve non rincresco a me stesso anzi mi glorio d'esser servato alla stagion più tarda fine del componimento componimento 132esimo del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org S'amor non è che dunque è quel che io sento ma se gli è amor per Dio che cosa e quale se bona onde l'effetto aspro mortale se ria onde si dolce ogni tormento sa mia voglia ardo onde il pianto e il lamento sa mal mio grado il lamentar che vale o viva morte o dilettoso male come puoi tanto in me s'io non consento e s'io il consento a gran torto mi doglio fra si contrari venti in fra le barca mi trovo in alto mar senza governo si lieve di saver d'error si carca chi medesmo non so quel che io mi voglio e tremo a mezza state ardendo il verno fine del componimento componimento 133esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org Amor m'ha posto come segno astrale come al sol neve come c'era il fuoco e come nebbia il vento e son già roco donna mercè chiamando e voi non cale dagli occhi vostri uscio il colpo mortale contra cui non mi val tempo nell'oco da voi sola procede e parvi un gioco il sole il fuoco e il vento on dio son tale i pensier son saette e il viso un sole e il desir fuoco e insieme con quest'arme mi punge amor ma baglia e mi distrugge e l'angelico canto e le parole col dolce spirto on dio non posso haitarme son l'aura inanzi a cui mia vita fugge fine del componimento componimento 134 del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org pace non trovo e non ho da far guerra e temo e spero ed ardo e son un ghiaccio e volo sopra il cielo e giaccio in terra e nulla stringo e tutto il mondo abbraccio tal ma in pregion che non m'apre né serra né per suo meritem né scioglie il laccio e non mancide amore e non mi sferra né mi vuol vivo né mi trae d'impaccio veggio senz'occhi e non ho lingua e grido e bramo di perir e cheggio aita ed ho in odio me stesso ed amo altrui pascomi di dolor piangendo rido egualmente mi spiace morte e vita in questo stato son donna per voi fine del componimento componimento 135esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org qual più diversa e nuova cosa fu mai in qualche stranio clima quella se ben se stima più mi la sembra a tal son giunto amore la onde il diven fore vola un augell che sol senza consorte di volontaria morte rinasce e tutto a viver si rinova così sol si ritrova lo mio voler e così in sulla cima dei suoi alti pensieri al sol si evolve e così si risolve e così torna al suo stato di prima arde e more e riprende i nervi suoi e vive poi con la fenice a prova una petra una petra e si ardita la per l'indico mar che da natura trage a sé il ferro e il fura dal legno in guisa che navigi affonde questo provio fra l'onde d'amaro pianto che quel bello scoglio ha col suo duro argoglio condutta ove affondar convè mia vita così l'alma sfornita furando il cor che fuggia cosa dura e me tenne un corso un diviso e sparso un sasso a trar più scarso carne che ferro o cruda mia ventura che in carne essendo veggio trarmi arriva ad una viva dolce calamita nell'estremo occidente una fera e soave e queta tanto che nulla più ma pianto e doglia e morte dentro agli occhi porta molto convene accorta esser qual vista mai ver lei si giri pur che gli occhi non miri l'altro può si veder sicuramente ma io incauto dolente corro sempre al mio male e so ben quanto non sofferto e n'aspetto ma l'ingordo voler che cieco e sordo si mi trasporta che il bel viso santo e gli occhi vaghi fienca gionchi opera di questa fera angelica innocente sorge nel mezzogiorno una fontana e ti è nome dal sole che per natura sole bollir le notti e sul giorno esser fredda e tanto si raffredda quanto il sol monta e quanto è più da presso così avena me stesso che son fonte di lagrime e soggiorno quando il bellume adorno che il mio sol s'allontana e triste e sole son le mie luci e notte oscura e l'oro ardo a lor ma se l'oro e i rai veggio apparir del vivo sole tutto dentro e di for sento cangiarme e ghiaccio farme così freddo torno un'altra fonte a epiro di cui si scrive che essendo fredda ella ogni spenta facella accende e spegne qual trovasse accesa l'anima mia coffesa ancor non era d'amoroso fuoco appressandosi un poco a quella fredda che io sempre sospiro arse tutta e martiro simil giamai né sol vide né stella con cor di marmo a pieta mosso avrebbe poi che infiammata lebbe rispense la vertù gelata e bella così più volte al cor racceso e spento il so che il sento e spesso mena diro fuor tutti i nostri lidi nell'isole famose di fortuna due fonti ha chi dell'una e beh mor ridendo e chi dell'altra scampa simil fortuna stampa mia vita che morir poria ridendo del gran piacer ch'io prendo se non temprassen dolorosi stridi amor ch'ancor mi guidi pura l'ombra di fama occulta e bruna tacerem questa fonte cognor piena ma con più larga vena veggiam quando col tauro il sol s'aduna così gli occhi miei piangon d'ogni tempo ma più nel tempo che madonna vidi chi spiasse canzone quel chi fo tu puoi dir sotto un gran sasso in una chiusa valle ond'esce sorga si sta né chi lo scorga v'è seno amor che mai non lascia un passo e l'immagine d'una che lo strugge che per sé fugge tutt'altre persone fine del componimento componimento 136esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org fiamma dal ciel sulle tue trecce piova malvagia che dal fiume e dalle ghiande per l'altrui impoverir se ricca e grande poiché di maloprar tanto ti giova nido di tradimenti in cui si cova quanto mal per lo mondo oggi si spande devi in serva di letti e di vivande in cui l'ussuria fa l'ultima prova per le camere tue fanciulle e vecchi vanno trescando e belzebubbi in mezzo com'antici e col fuoco e coli specchi già non fostù nudrita in piume al rezzo ma nuda al vento e scalza fra gli stecchi or vivi si caddio ne venga il lezzo fine del componimento componimento 137esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org la vara babilonia ha colmo il sacco di ira di dio e di vizi empi e rei tanto che scoppia ed ha fatti i suoi dei non giove e palla ma venere e bacco aspettando ragion mi struggo e fiacco ma pur novo soldan veggio per lei lo qual farà non già quando io vorrei solo una sede e quella fia in baldacco fine del componimento fine del componimento componimento 138esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org fontana di dolori scola d'errori e templo d'eresia già Roma or babilonia falsa e ria per cui tanto si piange e si sospira o fucina d'errori o fucina d'inganni o pregiondira ove il ben more e il mal si nutre e cria di vivi inferno un gran miracol fia se cristo teco al fine non sa dira fine del componimento componimento 139esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org quanto più disiose l'ali spando verso di voi o dolce schiera mica tanto fortuna con più visco intrica il mio volare e girmi face errando il cor che mal sogrado attorno mando è con voi sempre in quella valle aprica ove il mar nostro più la terra implica l'altriere da lui partimmi lagrimando i da man manca e tenne il camin dritto i tratto a forza ed ed amore scorto egli in jerusalemme ed io in egitto ma sofferenza è nel dolor conforto che per lungo uso già fra noi prescritto il nostro essere insieme è raro e corto fine del componimento componimento cento quarantesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org Amor che nel penser mio vive e regna e il suo seggio maggior nel mio cortene talora armato nella fronte vene ivi siloca ed ivi pon sua insegna quella camare e sofferirne insegna e vol che il grandesio l'accesa spene ragion vergogna e reverenza affrene di nostro ardir fra se stessa si sdegna onde amor paventoso fuggia il core lasciando ogni sua impresa e piange e trema ivi s'asconde e non appar più fore che possio far temendo il mio signore se non star seco infina l'ora estrema che bel fin fa chi ben amando muore fine del componimento componimento 141esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org come talora al caldo tempo sole semplicetta farfalla al lume avezza volar negli occhi altrui per sua vaghezza onde aven che l'amore altri si dole così sempre io corro al fatal mio sole degli occhi onde mi ven tanta dolcezza che il fren della ragion amor non prezza e chi discerne è vinto da chi vole e veggio ben quant'elli a schivo manno e so chi ne morrò veracemente che mi avertuno un po' contra l'affanno ma si ma bagli amor soavemente chi piango l'altrui noia e no' il mio danno e cieca al suo morir l'alma consente fine del componimento componimento 142esimo del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org ha la dolciombra delle belle frondi corsi fuggendo un dispietato lume che nfin qua giù mardea dal terzo cielo e disgombrava già di neve i poggi l'aura amorosa che rinnova il tempo e fiorian per le piagge l'erbe e i rami non vide il mondo si le giadre i rami né mosse il vento mai si verdi frondi come a me si mostrar quel primo tempo talché temendo dell'ardente lume non volsi al mio refugio ombra di poggi ma della pianta più gradita in cielo un lauro mi difese all'or dal cielo onde più volte vago de bei rami da po' songito per selve e per poggi né giamai ritrovai tronco né frondi tanto onorate dal superno lume che non mutasser qualitate a tempo però più fermo ognor di tempo in tempo seguendo ove chiamar mudia dal cielo e scorto d'un soave chiaro lume tornai sempre devoto ai primi rami e quando a terra son sparte le frondi e quando il sol fa verdeggiare i poggi selve sassi campagne fiumi e poggi quanto è creato vince e cangia il tempo ond'io cheggio perdono a queste frondi se rivolgendo poi molt'anni il cielo fuggir disposi gli invescati rami tosto chi incominciai di veder lume tanto mi piacque prima il dolce lume chi passai con diletto assai gran poggi per poter appressar gli amati rami ora la vita breve e il loco e il tempo mostranmi altro sentier di gire al cielo e di far frutto non pur fiore frondi altro amor altre frondi ed altro lume altro salire al cielo per altri poggi cerco che ne è ben tempo ed altri rami fine del componimento componimento 143esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org quando io vodo parlar si dolcemente come amor proprio a suoi seguaci instilla l'acceso mio desir tutto sfavilla tal che infiammar devria l'anime spente trovo trovo la bella donna allora presente ovunque mi fumai dolce o tranquilla nell'abito calzuon non d'altra squilla ma di sospier mi fa destar sovente le chiome a Laura sparse e lei conversa indietro veggio e così bella riede nel cor come colei che tient la chiave ma il soverchio piacer che s'attraversa alla mia lingua qual dentro ella siede dimostrarla in palese ardier non ave fine del componimento componimento 144 del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox punto org né così bello il sol giamai levarsi quando il ciel fosse più de nebbia scarco né dopo pioggia vidi il celeste arco per l'aere in color tanti variarsi in quanti fiammeggiando trasformarsi nel di chi ho presi l'amoroso incarco quel viso al quale e son del mio dir parco nulla cosa mortal pote agguagliarsi i vidi amor che begli occhi volgea suave si con altra vista oscura da indi in qua mi cominciò a parere sen nuccio il vidi e l'arco che tendea tal che mia vita poi non fu sicura ed essi vaga ancor del rivedere fine del componimento componimento 145 del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org ponmi ove il sole uccide i fiori e l'erba o dove vince lui il ghiaccio e la neve ponmi ove il carro suo temprato e leve e dov'è chi ce l'arrende o chi ce l'erba ponmi in umil fortuna o in superba al dolce aere sereno al fosco e greve ponmi alla notte al di lungo ed al breve alla matura etate o dalla cerba ponmi in cielo o in terra o in abisso in alto poggio in valle ima e palustre libero spirito o da suoi membri affisso ponmi con fama oscura o con ilustre sarò qual fui vivrò com'io son visso continuando il mio sospir trilustre fine del componimento componimento 146esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org o d'ardente vertute ornata e calda alma gentil cui tante carte vergo o solgiadon estate intero albergo torre in alto valor fondata e salda o fiamma o rose sparse in dolce falda di viva neve in ch'io mi specchio e tergo o piacer ondelali al bel viso ergo che luce sovra quanti il sol ne scalda del vostro nome se mie rime intese fossi in silunge avrei pie entile e battro la tana e il nilo atlante olimpo e calpe poi che portar non posso in tutte e quattro parti del mondo udrallo il bel paese capennin parte e il mar circonda e l'alpe fine del componimento componimento 147esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org quando il voler che con due osproni ardenti e con un duro fren mi mena e regge trapassa d'ora d'oro l'usata legge per fare in parte i miei spiriti contenti trova chi le paure e gli ardimenti del cor profondo nella fronte legge e vede amor che sue imprese corregge folgorar ne turbati occhi pungenti onde come colui che il colpo teme di Giove irato si ritragge indietro che gran temenza grande sire affrena ma a freddo fuoco e paventosa speme dell'alma che traluce come un vetro talor sua dolce vista rasserena fine del componimento componimento 148 del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org non tesin po varo arno adige tebro eufrate tigre nilo ermo indo e gange tana istro alfeo garona el mar che frange rodano ibero ren sena albia era ebro non edra abete pin faggio o genebro poria poria al foco allentar che il cor tristo ange quanto un bel rio cadognor meco piange col arboscel che rime orno e celebro questo un soccorso trovo tra gli assalti d'amore ove convenca armato viva la vita che trapassa assì gran salti così cresca il bellauro in fresca riva e chi il piantò pensier leggiadri ed alti nella dolce ombra al suon dell'acqua e scriva fine del componimento componimento 149 del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org di tempo in tempo mi si fa mendura l'angelo e l'angelica figura il dolce riso e l'aria del bel viso e degli occhi leggiadri meno oscura che fanno meco o mai questi sospiri che nascean di dolore e mostravan di fore la mia angosciosa e desperata vita sa sa che il volto in quella parte giri per acquetare il core parmi vedere amore mantenermi a ragion e darmi aita né però trovo ancor guerra finita né tranquillo ogni stato del cor mio che più mar del desio quanto più la speranza ma sicura fine del componimento componimento centocinquantesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org che fai alma che pensi avrem mai pace avrem mai tregua od avrem guerra eterna che fia di noi non so ma in quel chioscerna a suoi begli occhi il mal nostro non piace che pro se con quegli occhi e la ne face distate un ghiaccio un fuoco quando iverna e la non ma colui che gli governa questo che a noi se la selvede e tace talor tace la lingua e il cor si lagna ad alta voce e in vista asciutta e lieta piange dove mirando altri non vedi per tutto ciò la mente non s'acqueta rompendo il duol che in lei s'accoglie e stagna che a gran speranza o un misero non crede fine del componimento 151esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org non datra e tempestosa onda marina fuggio in porto giamai stanco nocchiero com' io dal fosco e torbido pensero fuggove il grande zio mi sprona in china né mortal vista mai luce divina vinse come la mia quel raggio altero del bel dolce soave bianco e nero in che i suoi strali amor dora ed affina cieco non già ma faretrato il vego nudo se non quanto vergogna il vela garzon con ali non pinto ma vivo indi mi mostra quel camolti cela ca parte a parte entro a begli occhi leggo quant' io parlo d'amore e quant' io scrivo fine del componimento componimento 152esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org questa umilfera un cor di tigre o dursa che in vista umana e in forma d'angel vene in riso in pianto fra paura e spene mi rota sì con il mio stato in forza se in breve non m'accoglie o non mi smorsa ma pur come sol far tra due mi tene per quel ch'io sento al cor gir fra le vene dolce veneno amor mia vita è corsa non può più la vertù fragile e stanca tante varietati o mai soffrire che in un punto arde a ghiaccia rossa e bianca fuggendo spera i suoi dolor finire come colei che d'ora in ora manca che ben può nulla chi non può morire fine del componimento componimento 153 del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione libri vox tutte le registrazioni libri vox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito libri vox punto org ite caldi sospiri al freddo core rompete il ghiaccio che pietà contende esse prego mortale al ciel s'intende morte o mercè sia fine al mio dolore ite dolci pensèr parlando fore di quello ove ove il bel guardo non se stende se pur sua sprezza o mia stella n'offende sarem fuor di speranza e fuor d'errore dir se po' ben per voi non forse appieno che il nostro stato è inquieto e fosco sì come il suo pacifico e sereno gite securio mai camor ven vosco e ria fortuna po' ben vener meno sai segni del mio sol l'aere conosco fine del componimento componimento 154 del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org le stelle il cielo e gli elementi approva tutte lor arti ed ogni estrema cura poser nel vivo lume in cui natura si specchia e il sol cal trove par non trova l'opra è si altera si leggiadra e nova che mortal guardo in lei non si assicura tanta negli occhi bei for di misura par camore dolcezza e grazia piova l'aere percosso da lor dolci rai si infiamma d'onestate e tal diventa che il dir nostro e il pensere vince d'assai basso desir non è chi vi si senta ma d'onor di vertute or quando mai fu per somma beltà vil voglia spenta fine del componimento 155 del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org non furmà giove e cesare si mossi a fulminar colui questo a ferire che pietà non avesse spentelire e lor delusate arme ambeduo scossi piangea madonna e il mio signor chi fossi volse a vederla e suoi lamenti a udire per colmarmi di doglia e di desire e ricercarmi le medulle e gli ossi quel dolce pianto mi depinse amore anzi scolpio e quei detti soavi mi scrisse entro un diamante in mezzo al core uve con salde ed ingegnose chiavi ancor torna sovente attrarne fore lagrimerare e sospir lunghi e gravi fine del componimento 156esimo del canzoniere di francesco petrarche questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox I vidi in terra angelici costumi e celesti bellezze al mondo sole tal che di rimembrar mi giova e dole che quanti o miro par sogni ombre e fumi e vidi lagrimar que duo bei lumi ch'han fatto mille volte invidia al sole ed udì sospirando dir parole che fa riangire i monti e stare i fiumi amor senno valor pietate e doglia faceam piangendo un più dolce concento d'ogni altro che nel mondo udir si soglia ed era il cielo all'armonia si intento che non si vedea in ramo mover foglia tanta dolcezza avea pien l'aere e il vento fine del componimento componimento centocinquantasettesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org quel sempre acerbo ed onorato giorno mandossi al cor l'immagine sua viva che ingegno ostil non fia mai che il descriva ma spesso a lui con la memoria torno l'atto l'atto d'ogni gentil pietate adorno e il dolce amaro lamentar chi udiva facean dubbiar se mortal donna udiva fosse che il ciel rasserenava intorno la testa orfino e caldaneve il volto ebbeno i cigli e gli occhi erano due stelle onde amor l'arco non tendeva in fallo perle rose vermiglie ove l'accolto dolor formava ardenti voci e belle fiamma e sospir le lagrime cristallo fine del componimento componimento centocinquantottesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org ove chi posi gli occhi lassi o giri per quetar la vaghezza che gli spinge trovo chi bella donna ivide pinge per far sempre mai verdi i miei desiri con leggiadro dolor par che l'aspiri alta pietà che gentilcore stringe oltre la vista agli orecchi orna infinge sue voci vive e suoi santi sospiri amore il ver furmeco a dir che quelle chi vidi erano bellezze al mondo sole mai non vedute più sotto le stelle né si pietose e si dolci parole sudiron mai né lagrime si belle di si belli occhi uscir mai vide il sole fine del componimento componimento 159esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org in qual parte del ciel in quale idea era l'esempio onde natura tolse quel bel viso leggiadro in che la volse mostrar quaggiù quanto lassù potea qual ninfa in fonti in selve mai qual dea chiome d'oro si fino all'aura sciolse quando un cor tante in sé vertuti accolse benché benché la somma è di mia morte rea per divina bellezza in darno mira chi gli occhi dei costei giamai non vide come suavemente e la gli gira non sa come amor sana e come ancide chi non sa come dolce e la sospira e come dolce parla e dolce ride fine del componimento componimento 160esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org Amore Dio si pien di meraviglia come chi mai cosa incredibil vide miriam costei quand'ella parla o ride che sol se stessa e nulla altra si miglia dal bessere in delle tranquille ciglia sfavellan sì le mie due stelle fide ch'altro lume non è chi infiammi e guide chi da mara altamente si consiglia qual miracolo è quel quando tra l'erba quasi un fior siede o ver quando ella preme col suo candido seno un verde cespo qual dolcezza è nella stagione acerba vederla ir sola coi pensier suoi insieme tessendo un cerchio a loro terzo e crespo fine del componimento componimento 161esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org o passi sparsi o pensier vaghi e pronti o tenace memoria o ferro ardore o possente desire o debil core oi occhi miei occhi non già ma fonti o fronde onor delle famose fronti o sola insegna al gemino valore o faticosa vita o dolce errore che mi fate ir cercando piagge e monti o bel viso ove amor insieme pose gli sproni e il fren ond'el mi punge e volve come a lui piace e calcitrar non vale o anime gentili ed amorose s'alcuna al mondo e voi nude ombre e polve dè ristate a vedere qual è il mio male fine del componimento componimento 162 del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org Lieti fiori e felici e bennate erbe che Madonna pensando premer sole piaggia che ascolti sue dolci parole ed il bel piede alcun vestigio serbe schietti arboscelli e verdi frondi acerbe amorosette e pallide viole ombrose selve ove percote il sole che vi fa co suoi raggi alte e superbe o soave contrada o puro fiume che bagni il suo bel viso e gli occhi chiari e prendi qualità dal vivo lume quanto vi invidio gli atti onesti e cari non fia in voi scoglio o mai che per costume darger co la mia fiamma non impari fine del componimento componimento 163esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org Amor che vedi ogni pensiero aperto e i duri passi onde tu sol mi scorgi nel fondo del mio cor gli occhi tuoi porgi a te palese a tutt'altri coverto sai quel che perseguirte ho già sofferto e tu pur via di poggio in poggio sorgi di giorno in giorno e di me non t'accorgi che son si stanco e il sentier m'è troppo erto ben veggio io di lontano il dolce lume uve per aspre vie mi sproni e giri ma non ho come tu da volar piume assai contenti lasci i miei desiri pur che ben desiando i mi consume né le dispiaccia che per lei sospiri fine del componimento componimento 164esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org or che il cielo e la terra e il vento tace e le fere e gli augelli il sonno affrena notte il carro stellato in giro mena e nel suo letto il mar senzonda giace veggio penso ardo piango e chi mi sface sempre me inanzi per mia dolce pena guerra è il mio stato d'ira e di duol piena e sol di lei pensando ho qualche pace così sol d'una chiara fonte viva move il dolce e l'amaro ond'io mi pasco una man sola mi risana e punge e perché il mio martir non giunga arriva mille volte il dimoro e mille nasco tanto dalla salute mia sono lunge fine del componimento componimento 165 del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org come il candido piè per l'erba fresca i dolci passi onestamente muove vertù che intorno i fiori apra e rinove delle tenere piante sue parchesca e non librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org sì fossi stato fermo alla spelunca là dove Apollo diventò profeta Fiorenza avria forse oggi il suo poeta non pur Verona e Mantua ed Arunca ma perché il mio terren più non s'ingiunca dell'umor di quel sasso altro pianeta con ven chi segua e del mio campo mieta l'appole e stecchi con la falcia dunca l'oliva è secca ed è rivolta altrove l'acqua che di Parnaso si deriva per cui in alcun tempo ella fioriva così sventura over colpa mi priva d'ogni buon frutto se l'eterno giove della sua grazia sopra me non piove fine del componimento componimento 167esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org quando amor i belli occhi a terra inchina e i vaghi spiriti in un sospiro accoglie con le sue mani e poi in voce gli scioglie chiara soave angelica divina sento far del mio cor dolce rapina e si dentro cangiar pensieri e voglie chi dico or fien di me l'ultime spoglie se il ciel sia onesta morte mi destina ma il suon che di dolcezza i sensi lega col gran desir dudendo esser beata l'anima al di partir presta raffrena così mi vivo e così avvolge e spiega lo stame della vita che m'è data questa sola fra noi del ciel sirena fine del componimento componimento 168 del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox punto org amore mi manda quel dolce pensero che segretario antico è fra noi due e mi conforta e dice che non fue mai come or presto a quel ch'io bramo e spero io io che talor menzogna e talor vero ho ritrovato le parole sue non so se il creda e vivo mi tra due né sì né no nel cor mi suona intero in questa passa il tempo e nello specchio mi veggio andar ver la stagion contraria a sua impromessa ed alla mia speranza or sia che po già sol'io non invecchio già per etate il mio desir non varia ben temo il viver breve che n'avanza fine del componimento componimento 169 del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox punto org piendo un vago pensere che me desvia da tutti gli altri e fammi al mondo ir solo ad ora ad ora a me stesso mi involo pur lei cercando che fuggir devria e veggiola passare si dolce e ria che l'alma trema per levarsi a volo tal d'armati sospir conduce stuolo questa bella d'amor nemica e mia bensi non erro di pietate un raggio scorgo fra il nubiloso altero ciglio che in parte rasserena il cordoglioso allora raccolgo l'alma e poi chiaggio di scovrirle il mio mal preso consiglio tanto gli ho a dir che incominciar non oso fine del componimento componimento centosettantesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org più volte già dal bel sembiante umano ho preso ardir con le mie fide scorte da salir con parole oneste accorte la mia nemica in atto umile e piano fanno poi gli occhi suoi mio pensier vano perc'ogni mia fortuna ogni mia sorte mio ben mio male e mia vita e mia morte quei che solo il può far l'ha posto in mano un dio non pote mai formar parola c'altro che da me stesso fosse intesa così m'ha fatto amor tremante e fioco e veggio orben che caritate accesa lega la lingua altrui gli spiriti in vola chi può dir come gli arde e piccio il fuoco fine del componimento componimento 171esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org giunto ma amor fra belle e crude braccia che mancidono a torto e s'io mi doglio doppia il martir onde pur co mio soglio il meglio e ch'io mi mora amando e taccia che poria questa il ren qualor più agghiaccia arder con gli occhi e rompre ogni aspro scoglio ed ha si egual alle bellezze orgoglio che di piacere altrui par che le spiaccia nulla posso levare io per m'ingegno del bel diamante ondella il cor si duro l'altro ed un marmo che si muova e spiri né della me per tutto il suo disdegno torrà giamai né per sembiante oscuro le mie speranze e i miei dolci sospiri fine del componimento componimento 172esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org o invidia nemica di vertute cabè i principi volentier contrasti per qual sentier così tacita intrasti in quel bel petto e con qual arti il mute da radice n'hai svelta mia salute troppo felice amante mi mostrasti a quella che miei preghi umili e casti gradì alcun tempo or par codi e refute né però che con atti acerbi e rei del mio ben pianga e del mio pianger rida poria cangiar solunde pensier mei non perché mille volte il dì mancida fia chi io non l'ami e chi non speri in lei che sella mi spaventa amor ma fida fine del componimento componimento 173esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org Mirando l'sol de begli occhi sereno ov'è chi spesso i miei depinge e bagna dal cor l'anima stanca si scompagna per gir nel paradiso suo terreno poi trovando l'di dolce ed a mar pieno quant'al mondo si tesse opera d'aragna vede onde seco e con amor si lagna ca' si caldi gli spron si duro il freno per questi estremi duo contrari e misti or con voglie gelate or con accese stassi così fra misera e felice ma pochi lieti e molti penser tristi e il più si pente dell'ardita imprese tal frutto nasce di cotalla radice fine del componimento componimento 174esimo del canzoniere di francesco petrarch questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org fera stella se il cielo ha forza in noi quanta alcun crede fu sotto chio nacqui e fera cuna dove nato giacqui e fera terra dove pie mossi poi e fera donna che con gli occhi suoi e con l'arco a cui sol per segno piacqui fe la piaga onde amor teco non tacqui che con quell'arme risaldarla poi ma tu prendi a diletto i dolor miei ella non già perché non son più duri e il colpo è di saetta e non di spiedo pur mi consola che languir per lei meglio è che gioir d'altra e tu me il giuri per l'orato tuo strale ed io te il credo fine del componimento componimento 175 del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org quando mi vene inanzi il tempo e l'oco o vi perdei me stesso e il caro nodo ond'amor di sua man ma vinse in modo che l'amar mi fe dolce e il pianger gioco solfo ed esca son tutto e il coro un foco da quei soavi spiriti i quai sempre odo acceso dentro si cardendo godo e di ciò vivo ed altro mica il poco quel sol che solo agli occhi mei resplende coi vaghi raggi ancora indi mi scalda a vespro tal qual era oggi per tempo e così di lontan m'alluma e incende che la memoria ad ognor fresca e salda pur quel nodo mi mostra il loco e il tempo fine del componimento componimento 176esimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione librivox tutte le registrazioni librivox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito librivox.org per mezzi boschi inospiti e selvaggi onde vanno a gran rischio uomini ed arme vo' securo io che non può spaventarme altri che il sol ch'ad amor vivo i raggi e vo' cantando o penser miei non saggi lei che il ciel non poria lontana farme chi l'ho negli occhi e veder seco parme donne e donzelle e sonabeti e faggi parme d'udirla udendo i rami e l'ore e le frondi e gli augei lagnarsi e l'acque mormorando fuggir per l'erba verde raro un silenzio un solitario orrore d'ombrosa selva mai tanto mi piacque se non che dal mio sol troppo si perde fine del componimento componimento 177 del canzoniere di francesco petrarche questa è una registrazione libri vox tutte le registrazioni libri vox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito libri vox punto org mille piagge in un giorno e mille rivi mostrato ma per la famosa ardenna amor cassoi le piante e i cori in penna per fargli al terzo ciel volando ir vivi dolce messol senza arme esser stato ivi dove armato fiar marte e non accenna quasi senza governo e senza antenna legno in mar pien di pensere gravi e schivi pur giunto al fin della giornata oscura rimemmrando on dio vegno e con quai piume sento di troppo ardir nascer paura ma al bel paese e il dilettoso fiume con serena accoglienza rassicura il cor già volto ovabita il solume fine del componimento 178 del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox punto org Amor mi sprona in un tempo ed affrena assecura e spaventa arde ed agghiaccia gradisce sdegna a sé mi chiama e scaccia or mi tene in speranza ed or in pena or alto or basso il meo cor lasso mena onde il vago desir perde la traccia e il suo sommo piacer par che li spiaccia d'error si novo la mia mente è piena un amico penser le mostra il vado non d'acqua che per gli occhi si risolva d'agir tosto ove spera esser contenta poi quasi maggior forza indi la svolva convenca altra via segua e ma al suo grado alla sua lunga e mia morte consenta fine del componimento componimento centosettantanovesimo del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox punto org GeminiCic GERIVX GERIV when don talor me cosa dira la mia dolce nemica che si altera un conforto me dato chi non pera solo per cui vertù l'alma respira ovunque ella sdegnando gli occhi gira che di luce privar mia vita spera le mostro i miei pien d'umiltà si vera ch'a forza ogni suo sdegno indietro tira e ciò non fusse andrei non altramente a veder lei che il volto di medusa che facea marmo diventar la gente così dunque fa tu chi veggio esclusa ogni altra ita e il fuggir val niente dinanzi all'ali che il signor nostro usa fine del componimento componimento centottantesimo del canzoniere di francesco petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org po' ben può tu portarti nella scorza di me con tue possenti e rapide onde ma lo spirito chi ventro si nasconde non cura né di tua né d'altrui forza lo qual senza alternar poggia con orza dritto per l'aure al suo desir seconde battendo l'ali verso l'aurea fronde l'acqua e l'vento e la vela e i remi sforza re degli altri superbo altero fiume che incontri il sol quando e ne mena al giorno imponente abbandoni un piú bellume tu te ne vai col mio mortal sul corno l'altro coverto da morose piume torna volando al suo dolce soggiorno fine del componimento componimento 181esimo del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org Amor fra l'erbe una leggiadra rete d'oro e di perle tese sotto un ramo dell'arbor sempre verde chi tant'amo benché n'abbia ombre piú triste che liete l'esca fu il seme che gli sparge e miete dolce ed acerbo chi pavento e bramo le note non fur mai dal dì cad'amo aperse gli occhi si soavi e quete e il chiaro lume che sparir fa il sole folgorava d'intorno e il fune avolto era la manca avorio e neve avanza così cadde alla rete e qui m'han colto gli atti vaghi e l'angeliche parole e il piacer e il desire e la speranza fine del componimento componimento 182esimo del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox.org Amor che incende il cor d'ardente zelo di gelata paura il ten constretto e qual sia più fa dubbio all'intelletto la speranza o il temor la fiamma o il gelo trema il più caldo arda il più freddo cielo sempre pien di desire e di sospetto pur come donna in un vestire schietto cieli è un uom vivo o sotto un picciol velo di queste pene e mia propria la prima arder dì e notte e quanto è il dolce male nen penser cape non che in versi on rima l'altra non già che il mio bel foco è tale con i uom pareggia e del suo lume in cima chi volar pensa in darno spiega l'ale fine del componimento componimento 183esimo del canzoniere di Francesco Petrarca questa è una registrazione LibriVox tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico per ulteriori informazioni o per sapere come diventare volontario visitate il sito LibriVox punto org se il dolce sguardo di costei mancide e le soavi parolette accorte e s'amor sopra me la fa si forte sol quando parla over quando sorride lasso che fia se forse e la divide o per mia colpa o per malvagia sorte gli occhi suoi da mercè sì che di morte laddove or ma sicura allora mi sfide però si tremo e voco il cor gelato qualor veggio cangiata sua figura questo temer d'antiche prove è nato femina e cosa mobile per natura ond'io so ben c'un amoroso stato in cor di donna picciol tempo dura fine del componimento fine del primo volume del canzoniere di Francesco Petrarca